Parte il festival, 28 anni abbiamo detto di noi e dunque è sempre un momento molto emozionante perché effettivamente cominciare anche con un grande coreografo come Emmanuel Gat vi permetterà di vedere qualcosa che è molto forte in tutto quello che significa la danza contemporanea, la capacità di raccontare come è una comunità, nel senso che si vede come si raggruppano, come si mettono insieme, come una cosa diventa conflitto o armonia, come due persone si incontrano, si lasciano ma si ritrovano. E dunque sono tutta una serie di storie che racconta il modo di essere umano. E dunque questo la danza contemporanea è capace di farla perché non ha più i codici abituali che fanno che devono fare un certo numero di passi e altri. Si potrà vedere per quasi un anno Emmanuel Gat nel lavoro che lui sta facendo intorno alle variazioni Goldberg e dunque ciascuno nel mondo avrà la possibilità di ritrovare questo momento molto felice della nostra inaugurazione. Ovviamente per 2 mesi adesso ci ritroveremo regolarmente perché fra danza, teatro, nuove tecnologie che abbiamo inventato in fondo con Telecom, perché è lì che abbiamo trovato, come dire, la possibilità di capire anche il nostro nuovo mondo, quello con cui stiamo vivendo, approcciando nuovi paesaggi, vedere effettivamente come il mondo irreale emerge attraverso il mondo reale trasformato. Aver creato questo festival con Fabrizio Grifasi e anche altri grandi personaggi come Giovanni Pieraccini, Jean-Marie Drault e tanti altri che ci hanno seguito anche durante tutti questi anni è stato da un lato un modo di affermare la possibilità della presenza del contemporaneo in una città storica, in una città molto legata al patrimonio. E anche la prova, visto che il pubblico c'è, che abbiamo tantissima gente che ci ha seguito durante gli anni, ma anche tanti nuovi, significa che effettivamente c'è un interesse e c'è una volontà di uno sguardo verso il futuro, di che cosa succede. Perché il nostro festival non solo contemporaneo, è anche internazionale. Arrivano, come dire, artisti da tutte le parti del mondo. Si chiama Roma Europa perché abbiamo cominciato soprattutto intorno alla questione europea che all'epoca era molto calda, ma oggi la mondializzazione è ovvio per tutti e dunque dall'Africa quest'anno che ha un focus molto importante, ma abbiamo lavorato molto con il Giappone, con il Canada, con ovviamente tutta l'Europa, con l'America del Sud, non so, un paese con cui non abbiamo avuto a che fare. E dunque quest'arrivo anche, io credo che il nostro pubblico è molto sensibile. Gli artisti vengono anche molto volentieri a Roma perché, come dire, la scoprono una città, come dire, accogliente, interessata e anche, come dire, che l'accoglie con curiosità.